Forse si passa, forse non si passa, in Cile Ma la cosa è che si hanno superato la fila Guardate qua che spettacolo Tutto blanco L'immagine è più ferma? Poco, più ferma, perché c'hai i guanti? Solo per questo, perché sennò l'alzamento è passato Ma guardate qua, è tutto bianco, era una cifra di tempo che non vedevo la neve Visto che non ero a Roma quando ha nevicato Questo invierno Non si vede niente